Sentiero, siamo venuti da là, adesso continuiamo di qua, poco prima di prendere quello che scende verso il bus della LUM, dove andremo noi adesso. E qui c'è la ex osteria Paradise col sentiero che viene giù, quello che ho fatto io tempo fa in bicicletta. Le poche le robe che non ti ha fatto tipo. Mio fa più di te. Dai che Ma meno. questo è raidabile, che dici? Ah, vedremo più avanti, perché allora quello che abbiamo fatto venendo su lo dava intorno al 15% di media. Hai visto quanto era ripido? Questo lo dà anche sopra il 20%. Sì, di qua. Guarda che sfondine, destra, sinistra. Sì, sì, tutte belle bagnate, scivolosissime. Vabbè, va bene. Allora, arrivati qua bisogna andare a sinistra, non a destra. E si continua a seguire il sentiero O. Bianco e rosso, l'arancione. Dobbiamo scendere Noi di qua. dobbiamo scendere a destra, anche se sembra che vada su. Vedi? Di là. Però lì c'era la freccia che diceva giù. Sì, siamo giusti, dunque il segno che sopra passava di là non è proprio precisissimo, si vede che fa fare questo taglio qua, noi siamo scesi di là. Via. Poche parole, questo sentiero porta fino a Pian delle Code, poi costeggiamo il Pian delle Code e arriviamo al bus della LUM. Avendo percorso però questo primo mezzo chilometro non sembra poi così ripido rispetto all'altro, anzi l'altro sembra messo peggio. Comunque mi raccomando, portate via delle scarpe col vibra, con la suola in vibra e carro armato, perché gli altri carri armati qua scivolano tantissimo. Ma questo vale anche per chi volesse farlo in bicicletta con la mountain bike. Qua vanno copertoni con mescole ultra soft, perché Ho fatto anche le recensioni dei sentieri. io no, non faccio recensione dei sentieri, faccio solo recensione delle pignate, sono come Mastrota. Ecco, per esempio questo gruppo roccioso è particolarmente scivoloso, bisogna stare attenti. E siamo quasi alla piana, sì. Adesso qua a destra verso il bus della LUM e anche ritorno al parcheggio. Sentiero O, quello che stavamo facendo, MNO e il bus della LUM. Questo costeggia la piana. Sembra quasi un antico menhir. Guarda qua. È probabile anche che fossero degli altari, perché qua ci sono resti paleolitici e dell'uomo di Neanderthal. E questo sentiero è veramente spettrale, fantastico. Molto molto bello e suggestivo. Oh, accidenti. Qua c'è la targhetta, non vedo molto bene. Questa è la Busa dei Cavai, numero 168. Qui è pieno di cavità anche qua dietro. Non siamo poi nemmeno lontani dal bus della LUM. Cadavere. Questo è il cadavere di un cervo, probabilmente. Magari è rimasto incastrato lì. Sì, probabile sia rimasto incastrato nella rete. Ma è vecchio, eh? Dopo il luogo mangia su, se arriva bestia dal bosco. Cose che capitano purtroppo. Arrivati a questo punto, prima di entrare nel boschetto, giriamo a destra e non proseguiamo dritti per andare verso il bus della LUM. Si può raggiungerlo anche più avanti. Attenzione che qua è un po' incasinato, ci si potrebbe sbagliare. Si continua su dritti. Eccolo, complesso bus della LUM, Pozzo dei Bellunesi, che è più avanti. Silente lo Quimur, questo fa parte anche di un'associazione dei familiari delle vittime
che sono state gettate dentro a questa foiba. Ne ho sentito parecchio parlare del bus della LUM proprio perché mio papà e mia mamma hanno fatto la guerra. Mio papà era anche soldato, era al fronte come baragliere e poi in Jugoslavia come sentinella. Spesso mi raccontavano appunto di questo bus della LUM dove venivano gettati i prigionieri. Non si vede molto, comunque questo è un grande pozzo a strapiombo che si prolunga là e che faccia parte della stessa struttura. Dovrebbe esserci anche il bus dei bellunesi più avanti. Guarda che sta qua cede e marcia. Sì. Su alcuni pupi l'hanno messa nuova. E qua forse c'è un'altra cavità, deve essere il pozzo dei bellunesi, che probabilmente è collegato a questo. Allora, il bus della LUM, o buco della luce in dialetto locale, è un inghiottitoio carsico situato sull'altipiano del Cansiglio. Fa parte del comune di Caneva. L'altitudine è più o meno a 940 metri e la profondità è di 180 metri. Nel 1981 è stato scoperto un secondo inghiottitoio adiacente, che è il pozzo dei bellunesi, che abbiamo visto prima. Sembra che qua alimenti anche le sorgenti del Gorgazzo e del Livenza in comune di Polcinigo, sempre qua a Pordenone. Nel folklore il bus della LUM ha rappresentato un luogo misterioso sin dall'epoca antica, considerato una porta di accesso alle profondità della terra. La tradizione popolare vuole il bus della LUM abitato dalle anguane o anduane, che sono streghe feroci e malvagie, senza denti, con lunghi chiodi arrugginiti al posto dei cappelli e zanne affilate. Queste terribili creature uscivano spesso dalla grotta per raccogliere legna, bacche e funghi. Durante queste uscite rapivano e mangiavano i bambini trovati da soli nella foresta. Come dicevo prima, il bus della LUM è stato teatro anche di tragici eventi durante la Seconda Guerra Mondiale, per eliminare i corpi di alcuni soldati sia italiani che tedeschi, ma anche civili. Nei primi anni 50 furono infatti recuperati almeno 26 corpi. Diverse sono le valutazioni delle diverse associazioni partigiane. Secondo l'ANPI di Treviso le vittime non furono più di 15. Il bus della LUM è stato dichiarato monumento nazionale su proposta dei onor caduti. Il 25 aprile 2019, in occasione dei festeggiamenti per l'anniversario della liberazione, tenutesi a Vittorio Veneto, il presidente della regione Luca Zaia ha invitato il presidente della Repubblica Sergio Mattarella a visitare il bus della LUM in segno di riconciliazione. Un posto terribile in un luogo magnifico, qui in Cansiglio. Ho appena sentito il bramito di qualche cervo. Comunque siamo tornati al parcheggio e dunque abbiamo finito il nostro giro ad Anello. Ciao a tutti!